Siamo quasi alla fine delle feste. Come va con l'entusiasmo? Forse Yui è quello che fa per te per riportare un po' di colore. Dopo periodi molto intensi, come può essere quello natalizio, pieno di feste, pieno di regali, pieno di emozioni, pieno di tutto, si può iniziare a sperimentare un calo di entusiasmo. Si ritorna alla normalità, si inizia a tornare alla normalità e tutto si spegne un pochino. Insomma, si tolgono le decorazioni, non c'è più motivo per festeggiare e la stanchezza dovuta ai continui festeggiamenti si fa sentire. La stessa cosa succede anche un po' alla fine dell'estate, quando il Ferragosto è passato, ormai le vacanze al mare sono andate e si ritorna alla normalità. Insomma, vecchia vita bentornata! Allora, come si fa a mantenere questo entusiasmo invece tutto l'anno? Come si fa a non avere semplicemente dei picchi durante le feste e poi tornare ad una vita senza colori? Ciao, io sono Manuela e questa è Guida Strategica. Se sei un gamer o un amante degli anime, iscriviti al canale e clicca sulla campanellina per attivare le notifiche, perché qui ti parlerò sempre di crescita personale, spiegata attraverso i videogiochi o gli anime. Beh, Yui è un gioco che si basa proprio sui colori. Tu troverai dei colori lungo il tuo percorso e potrai iniziare ad utilizzarli sempre di più. Praticamente quello che farai con Yui sarà cambiare la schermata, il background, il colore di background e in questo modo modificare il tuo percorso e modificare il tuo paesaggio. E questo è proprio ciò che faremo anche nella nostra vita. Quante volte durante una banale giornata ti dai delle cose da fare e con grande sforzo inizi semplicemente ad eseguire, ne fai una dopo l'altra senza nessun entusiasmo, senza nessun senso di scopo. Se guardiamo un bambino che fa delle attività che non ha mai fatto, le svolgerà sempre con entusiasmo. Anche la cosa più banale, tipo stirare per la prima volta, provare a cucinare per la prima volta, fare le pulizie per la prima volta, se presentato bene, può diventare un gioco per lui divertentissimo. Poi per noi invece, che lo facciamo tutti i giorni, che le attività sono banali, diventano un semplice peso e l'entusiasmo, ciao ciao. Con quest'ottica a lungo andare, però, si tende a vedere come banali e noiose anche le attività che in realtà ci portavano piacere. Per esempio, una bella passeggiata diventa un'attività faticosa, un aperitivo con gli amici diventa un impegno e una partita COD diventa un'attività ripetitiva, una semplice evasione della realtà. Tutto questo però non ci porta più niente. Pian piano le aspettative si alzano sempre di più e ogni cosa perde sempre più sapore. I videogiochi che prima ti entusiasmavano diventano un semplice passatempo. Le storie meravigliose che vivevi non ti toccano affatto e scorrono semplicemente. Una bellissima grafica diventa il minimo accettabile. Ma allora, dove sono finiti tutti i colori della vita? Allora, questo può essere dovuto alla dopamina, o meglio, a un suo squilibrio. Infatti nel nostro mondo siamo abituati ad avere costantemente sempre un sacco di stimoli. Abbiamo sempre il telefono in mano, lo so, e continuiamo a cercare di controllare tutte le notifiche. E dimmi, anche a te capita a volte di prendere il telefono in mano, non vedere nessuna notifica e sbloccare lo schermo per controllare meglio? E alla fine, se continui a non trovare notifiche, vai ad aprire qualche app per cercarle attivamente. Quello che succede è che quella notifica ci dà una piccola scarica di dopamina, che per noi si traduce in un provare piacere. Il problema è che tutte quelle piccole scariche di dopamina ci creano assuefazione e andiamo a ricercarle sempre di più. E il problema è che più cerchi di stimolare quel sistema e più il sistema avrà bisogno di stimoli. E allora che fare? Bene, torniamo a Yui. Yui è un gioco semplice, dalle meccaniche basilari, anche la grafica è abbastanza basilare e i puzzle sono facilmente comprensibili. Dietro a tutto questo però si nasconde una profondità inaspettata. E le cose nella vita per la maggior parte sono proprio così, sono semplici, all'apparenza banali, ma perfettamente godibili. When you enter a cave expecting a waterfall, the chances are your expectations will be met. But if you discard those expectations, don't you think instead the cave will be full of surprises? I ask for you, Hugh, to abandon your expectations. Eccoci qua, la frase del secolo, una delle tante belle frasi che puoi trovare in Yui. Prova a liberarti delle tue aspettative.
Prova ad affrontare tutte le cose con una genuina curiosità, come se fossi tornato bambino e come se le stessi facendo per la prima volta. Smetti di scartare a priori tutto ciò che non è assolutamente wow, ma trova quel wow anche nelle attività più quotidiane. Insomma, puoi decidere di focalizzarti su ciò che ti manca, oppure puoi imparare a ridare valore su ciò che già hai. Iniziare ad osservare ciò che ti sta intorno e tornare a godertelo. Insomma, esercita la tua gratitudine. Torna a sforzarti a vedere attivamente tutti quei colori che ti circondano, che ormai non noti più perché li dai per scontati. Vedrai che pian piano il tuo entusiasmo e la tua felicità inizieranno a tornare. Pensa a Yui. Yui ti apre gli occhi su quanto un semplice cambio di prospettiva può cambiare completamente tutto il mondo che ti circonda. Cambia completamente la tua visione della realtà. Sostanzialmente basta cambiare il colore di sfondo e tutto il resto cambia significato. Scegliere un colore diverso ti mostrerà un paesaggio nuovo, ti mostrerà dei percorsi che prima non potevi vedere, un mondo completamente diverso. Quindi, quando ti ritrovi ad osservare la tua realtà e pensare che tutto sommato non c'è niente di nuovo, non c'è niente di bello da vedere, prova a cambiare la tua ottica, cambia la tua prospettiva. Inizia ad osservare il mondo che hai intorno, inizia ad osservarlo davvero e inizia a focalizzarti su quelle piccole cose che con un'occhiata veloce non saltano per niente all'occhio. Vedrai un nuovo mondo entusiasmante prendere vita sotto i tuoi occhi. Questo perché la realtà è soggettiva e tu hai il potere di cambiare la visione della tua realtà, imparando a focalizzarti sulle cose che non noti da subito. Quei piccoli dettagli, quella sfumatura di colore, quel raggio di sole che dando un'occhiata così non vedi. Proprio per essere precisi, non sarà la realtà a cambiare intorno a te. Più che altro non sarà così all'inizio, ma quello che cambierai sarai tu, sarà la tua lente per vedere la realtà. Quindi impara a focalizzare la tua lente, impara a regolarla per vedere gli elementi che preferisci, per enfatizzare ciò che ti piace. E a lungo andare sarà anche la realtà a cambiare, influenzata dal tuo modo di agire, dal tuo modo di interagire con essa. Insomma, cambia il tuo modo di guardare il mondo e vivi con gratitudine e curiosità. Sforzati di notare il bello che si nasconde dietro ad ogni angolo e non dare troppa importanza agli elementi di disturbo. Fai come se fossi in Yui. Cambia il colore di sfondo e vedrai anche tutto il resto cambierà con te. Bene, io per oggi mi fermo qui. Un video breve, ma spero che ti abbia lasciato qualche spunto utile. Insomma, se ti è piaciuto, metti un mi piace, condividilo, iscriviti al canale, clicca sulla campanella per attivare le notifiche. E questo è tutto. Tutto questo per non perderti i nuovi video e rendere la tua vita migliore grazie alle tue passioni.